E poi, quel silenzio denso, quell'istante, quell'attimo che rincorro ogni sera all'imbrunire, quel momento vestito di nulla in cui il mondo, l'intero universo, è costretto a fermarsi congelato, un respiro che dura tutta l'eternità, pace che ti rigenera dopo tanto frastuono. Oggi quel silenzio è molto più denso, mi trascina in un vortice senza respiro, l'apnea sembra non finire, sento il vuoto premere contro la bocca dello stomaco e quella pressione non mi lascia respirare, l'aria trattenuta mi nebra in una pace profondissima, uno strapiombo di pace, sul cibo di quello stesso strapiombo, solo luce. Un è un'è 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 belato per la sera Grazie.